Lo sapevi che la leggenda del ring Whipper, Billy Watson, negli anni 60 si mise a produrre e a distribuire la sua soda? Whipper in italiano sta per Frusta e lo slogan del prodotto fu proprio Frusta la tua sete. La bevanda rimase in giro per qualche stagione, poi sparì dal mercato. Oggi le sue bottiglie sono comunque molto ricercate dai collezionisti e alcune di esse valgono diverse centinaia di dollari.